Come stai a di questo? Sto dicendo che non l'ho cominciato a me Ah ok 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 L'ho ripreso tutta questa dichiarazione Ma te prima quelli su quella L'elema poi anche ricomincia da dietro Nessuno te spara Brava Brava Tardi Chi fanno uscire Raga Mattela E' Daniele Stiamo schiacciati Rai sali che stavo schiacciatissimo Nera Al centro Al centro Bravo Bravo Margam fai tutto da solo Raga Grossover Allaggiamo al crowd Torna ma torna No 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 Raga Allora Occhio e veloce non è uccita uno deve salire però regà pallone tira addio addio dalla rietramo bocca attenta non fa falli buona ancora niente bravo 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 non sapevo c'è sempre l'ombra in mezzo ma te oddio vabbè i secondi torniamo raga bravo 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 bravissimo la prossima cambia ma cazzo sia Matteo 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 perché non mi rispondi? dai si parla a me se ne è procurato lui tu higuaino ti è finito famolo famolo mannaggia la b*****a ahia questo vischietto ma che cazzo eh sei un coglione no che te la sei persa non perde palla eh oh lele in quei casi buttala di oh torniamo subito grande lomba allora mettiamo a te oh oddio stiamo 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 a rigori vieni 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 uno per sal vieni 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 bravo la tiro io raga non so quante vieni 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 bianca Сор hai vieni sono sile vieni 拍 bravo vieni vieni da un Lindsey mamma mia dracina bravo lomba vaffanculo lomba meno male grazie a tutti